Esone, figlio di Creteo, re di Tessalia, il trono ereditava. Deposto dal fratello Pelia, nuovo re, l'oracolo avverte: sorte d'un piede scarsa è la tua morte. Giasone, figlio di Esone, figlio di Creteo, la Nauro in piena a guardare aiuta era moglie di Zeus. Nel fango dei calzari uno lasciandone, quando Pelia a corte lo scorge, comanda per lui un viaggio per mare, che ai confini del mondo la vita perda o del ritorno la via. Tra le navi del tempo la più veloce, del vento amica, fatta da alberi scelti, Argo il mio nome, Argo chi mi costruì. D'Argo nauti la schiera, di Giasone al comando, oltre le errante simplegadi volai fino a Colchide, del vello d'oro la terra. E ora qui, rottame di voce umana, l'indifferenza divora. Ma sì, sì, d'accordo, ricominciamo. Dalla fine, da quella sera del mio arrivo a Colchide, nel tramonto del sole, luce che muore in un mare di sangue, luce ancora per poco viva tra le catene del Caucaso, ammainata la vela, riposto l'albero, procediamo a remi nella foce di un fiume, Argo risale muta il fiato freddo dell'oscurità, foschia nebbia che a tradimento inghiotte, ed ecco dal niente appare il fantasma d'una torre, spettrale profilo d'una città, dal niente una mezza pianura, dal niente radici d'alberi, dal niente la corrente ci trascina, nel niente in un'ansa di palude dove galleggiano tronchi che risuonano morti contro lo scafo, contro la nave, come a dire: no, non venire qui, vattene, vattene. Era tutta lì, la meta, lì, la fine del nostro viaggio, era quel mare di nebbia. Io approdo con la nave Argo, arriva, scendo, mi addentro in un intrico d'alberi neri, cadaveri pendono dai rami, ai morti di Colchis fanno da tomba gli uccelli, c'è un vago acuto odore di letame, di putrefazione, ed io avanzo invisibile nel nulla finché sotto i piedi sento sassi levigati, i sassi levigati di una strada, la seguo e mi ritrovo nel cortile di un palazzo, forse tra alte mura di fango secco, e lì, come era venuta di colpo, la nebbia si alza. L'ho visto. È stato allora che l'ho visto. Uscivo dalla mia camera. Di solito non restavo a palazzo. Mi prendevo cura del tempio di Ecate. Ma quel giorno chissà perché ero rimasta a casa. Se ne stava lì, fermo, in mezzo al cortile, col suo mantello color porpora, tra le quattro fontane perenni. Olio, vino, latte, acqua. Un raggio di luce in una tomba ammutoliva il cuore. Un dardo di fuoco mi penetrò le viscere. Spasmo terribile, dolce, fino al pensiero. Una voragine aperta nel tempo. No, non era umano. Era il Dio che appare a chi sta per morire. Fino a poco prima ero io, Medea. Ora sprofondavo. Stupidità di femmina. Scambiare melma da quitrino per terra solida, fragilità che il fango inghiotte. Avrei dovuto morire e non vederlo mai più. Ma di che cos'è che dobbiamo ancora
ancora parlare. Ah, le simplegadi. Le simplegadi, chi non le ha passate non può capire, terrificanti mostri di pietra e ghiaccio che urtano l'una contro l'altra stritolando le navi al passaggio, galleggiano sul mare, crollano azzurre nell'acqua e nel varco infido che aprono e chiudono, sollevano cieli d'acqua, spavento e tomba ad ogni nave. Anche noi potevamo finire stritolati, invece noi ce la siamo cavata, noi siamo sopravvissuti, anche se con qualche ammaccatura, ed entriamo in acque viola con le stelle sopra a spiarti, occhi d'animali in un cielo scuro. C'è Orfeo che si mette a cantare, io mi metto a prua. Stramaledetto me! Li avrei dovuti ammazzare tutti quanti! Avrei evitato ogni guaio, invece mi ero imbarcato in quella storia assurda, in quell'impresa stupida, in quel viaggio per mare alla ricerca del vello d'oro. Io che odio navigare tra gente ostile, i mille pericoli di un viaggio e il mal di mare che ti torce le budelle e ti rovescia lo stomaco. Durante il banchetto in onore degli stranieri, mio padre interrogò: perché mai siete qui? Vi ascolto. Parla. Parla. Eta, re di Colchis! È per il vello d'oro. Sono qui per riportarlo in Grecia, ma non con la violenza. Io ti propongo di fare un baratto. Sedete alla mia tavola, siete miei ospiti. Non vi taglierò dunque lingua, mani, piedi. Mio padre schiumava di rabbia, ma si tratteneva. Andatevene sulle vostre gambe finché potete. Risalite sulla nave e tornate da dove siete venuti. Non è il vello che cercate. Volete rubare il regno. Eta, grande re, ti sbagli. Io sono qui solo per comando del re di Iolco. Fosse per me, non avrei mai messo piede nemmeno sulla nave Argo. È solo il vello che siamo venuti a chiederti, il vello, nient'altro. Non rispondeva mio padre, pensava si ucciderli subito o subito dopo. Poi sorrise. Conoscevo quel sorriso. Ti darò quel che chiedi, straniero, ma solo dopo una prova di coraggio. Posseggo due tori ferrati di bronzo, sputano fuoco. Dovrai aggiogarli e all'alba arare con loro un terreno aspro e scosceso, seminandolo con denti di drago. Le zolle partoriranno guerrieri armati. Dovrai sterminarli da solo, entro il tramonto, come faccio io ogni giorno. Solo dopo ti darò il vello, non prima. Io dietro il velo continuavo a guardare lo straniero. I tori guerrieri lo avrebbero massacrato. Mio padre lo sapeva, poi avrebbe dato fuoco alle navi, li avrebbe arsi vivi. Affronterò la prova come mi chiedi, grande re, dovessi anche morire. Parlando però non alzava mai gli occhi di terra. Eravamo proprio nei guai, con la nave completamente ingovernabile, al centro di un enorme gorgo. Fortuna che poi le correnti ci hanno dato una mano, ci hanno spinto e sbattuto verso riva. Siamo approdati in un'isola, abbiamo trovato un vecchio indovino incatenato. Come si chiamava? Fineo! Fineo, io non so che cosa avesse combinato, ma era un povero fantasma coperto di crosta e sporcizia. Ah, ecco! Erano anni che non poteva toccare cibo, perché non appena provava a mettere in bocca qualcosa gli si scaraventavano dall'alto due cagne alate mandate da Zeus a sporcargli tutto quanto di guano. Allora noi che cosa abbiamo fatto? Noi abbiamo allestito un pranzo per il povero indovino e ci siamo nascosti con le armi pronte. Non appena quel poveretto fa per toccare un tozzo di pane, ecco che dal cielo gli si catapultano le due cagne alate, le arpie, a sporcargli tutto quanto. Allora noi usciamo con le armi, scocchiamo le nostre frecce, quelle due carogne a momenti finiscono allo spiedo, se ne volano via, via lontano, per non tornare mai più. Abbiamo ripulito il vecchio, l'abbiamo rifocillato. Aveva una fame arretrata, si mangiava anche le dita. E così il poveretto vi ha rivelato lo stratagemma per passare indenni attraverso le simplegadi. Sì,
Ci ha detto che dovevamo far passare prima tra le rocce una colomba. Passata indenne quella, saremmo passati incolumi anche noi. E così abbiamo fatto. Ale s'implegadi, chi non le ha passate non... L'hai già detto. Non poteva farsela. E se anche si salvava, sarebbe partito. Massacrato o no, comunque l'avrei perso. Senza di lui. Senza di lui la pena mi consumava il cuore. Mio padre lo voleva morto mentre io bruciavo di collera, di pietà. Amavo già tutto dello straniero. La figura imponente, l'abito elegante, come parlava, come si muoveva. Alla malora lui e la sua terra. Però non doveva morire. Fu una notte da incubo. Sognai che mi chiedeva in sposa, che lottavo io con i tori, che abbandonavo Colchis salendo sulla nave greca, salpando per sempre. Mi sveglio senza fiato o freddo. Dalle pareti escono spiriti sotto forma di macchie d'umidità. Voglio andare da lui, voglio andare da lui. Esco così mezza svestita, scalza. Corro in cortile, inciampo, alzo gli occhi. Le stelle dell'Ursa mi specchio nella cintura d'Orione. Non ce la faccio. Resto ghiacciata vicino a una colonna del porticato a consumarmi tra desiderio e vergogna. Desiderio, vergogna. Su, giù per le scale. Torno in camera. Sono sola. Neanche un cane a farmi compagnia. Sono sola. Non penso che a lui. A lui. A lui. Sì, l'avrei aiutato. Anche se tradire mio padre, la mia gente. Sì, l'avrei aiutato, poi mi sarei appesa a una trave. Non penso che a lui. A lui. Gola strozza rospo. Cuore punge topo. Ventre punge scorpione. E giù l'ancora un'altra volta. Altra terra, altro popolo. Stavolta chi erano? Chi erano più? Ah, i bebrici. Gente che non ride mai e ti guarda storto. Solo maschi per strada, non gira una donna nemmeno a pagarla. Il capo locale è un bestione alto più di 2 metri. Si chiama Amico, amico di nome, bastardo di fatto. Perché? Perché il figlio di puttana ti invita a cena, ma il banchetto ha un finale al veleno. Dopo mangiato, con la pancia piena, ti sfida al pugilato, così, tanto per divertirsi ad ammazzarti. Ha fatto così anche con noi. Noi abbiamo accettato la sfida e ci siamo seduti in cerchio sopra i mantelli con sotto le armi corte. O le forbici. Eracle non c'era. Si fa avanti polluce, fasciano le mani e comincia il combattimento. Forza contro velocità. Amico pestava come un dannato, polluce schivava tutti i colpi. A un certo punto il bestione lascia partire un destro che avrebbe atterrato un bue, ma polluce lo sventa con uno scarto del tronco. Lascia partire una combinazione, diretto al mento, gancio sinistro, jab, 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 diretto, gancio, che colpisce il porco proprio sopra l'orecchio. E gli fa girare la testa al contrario. Polluce continua a colpire, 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 finché non abbiamo sentito l'osso del collo fare ca! Giù, sacco di spazzatura. Senza fiato, così sono rimasti anche gli altri, prima che potessero realizzare l'accaduto, mano al coltello. O le forbici. E gole tagliate. Era quello che pensavano di fare a noi. E invece siamo stati noi. A bruciare il palazzo, incendiare le case, saccheggiare tutto quanto, sgozzare le bestie e stuprare le donne. Nessuno di noi. Io non ho dormito quella notte. Non ho dormito quella notte. Accovacciata sul bordo del letto, cerco nello scrigno delle erbe. E mi sono riavuta all'aurora, con la città che si svegliava, ma nelle mani l'ampolla che lo avrebbe reso invincibile. Ho mandato una delle donne ad avvertirlo, di farsi trovare al tempio di Ecate, fuori le mura, solo. Ho nascosto l'ampolla nel seno e indossato l'abito più bello, quello col velo bianco, raccolti i capelli,
il velo bianco e oro. E sono corsa sul mio carro. Per farmi coraggio cantavo, smettevo, cantavo. Guardavo la strada, mi sembrava di vederlo in ogni sasso. Tremavo, e se la donna non era riuscita ad avvertirlo, tremante di paura, sconvolta, entro a cercarlo nel tempio. Io li odio, gli scambi culturali tra popoli diversi. È meglio che ognuno resti al proprio paese. Però è così che funziona una spedizione. Arrivi in un posto, sbarchi, comitato d'accoglienza, banchetto ufficiale, sei sempre lì rimpinzato di vino e di cibo pessimi. E devi far finta di gradire, perché quelli se non mangi si offendono. Ad esempio, dai Dolioni è capitata la stessa cosa. Neanche il tempo di sbarcare, eravamo già con Dio sa cosa di immangiabile in bocca. Cizico, il loro re, ci teneva d'occhio. Appena svuotavi il piatto te lo riempivano, appena svuotavi la coppa te la riempivano. In breve siamo finiti ubriachi, marci, fuori dal palazzo. Su un isolotto di fronte stavano certe bestie, mai viste. Hanno sei braccia. Sei braccia, due dalle spalle e quattro attaccate al tronco. Eravamo ubriachi marci, volevamo divertirci. Va a sapere che erano animali sacri a Posidone. Beh, abbiamo fatto un po' di tiro a segno. Quelli non si muovevano, erano bersagli facili. Non se ne è salvato uno. Alla fine sembravano tanti tronchi buttati lì da una piena a imputridire. Una manna per i corvi. La sera, con l'alzare del vento, ripreso il mare, navighiamo a vela. Ma la notte, una bufera mai vista. Mai vista una bufera simile. Onde gigantesche stavano per divorare la nave. Ah, sì. E poi, che cosa è successo? Ci ha riportato indietro, ecco, fatalmente, al punto di partenza, dai Dolioni. Quelli nell'oscurità ci hanno scambiati per nemici, ci hanno attaccato, dovevamo pur reagire e difenderci. Io ho ammazzato senza volere Cizico, il loro re, ma lei no, la regina no, no. La regina Clite l'hanno trovata impiccata nel tempio. Era lì, splendente ai miei occhi più di Sirio quando brilla alto sul mare. La faccia mi bruciava, ginocchia paralizzate, la vista annebbiata, il cuore in una rete di ghiaccio, di fuoco. Stavamo uno di fronte l'altra, come pini in una foresta quando fremono al vento. Volevo sorridere, ma la lingua e il labbro mi mordevo. Volevo dire, e la lingua non obbediva. Ascoltami. La prova a cui tuo padre mi costringe, io non potrò vincerla a meno che tu non mi aiuti. Continuava a tremare. Poi ho stretto l'ampolla nelle mani e l'ho guardato dritto negli occhi. E ammutolito. Amore mi riempì di luce. Amore mi insegnò le parole. Cospargi con questo unguento spada, scudo, lancia e tutto il corpo. Sarai invincibile fino a sera. E poi avrai una forza infinita. Potrai ammansire i tori come fossero vitelli. Arato il declivio, seminati i denti del drago. Quando i guerrieri cominceranno a spuntare dal suolo, getta in mezzo a loro una grande pietra. La scambieranno per te e come un furioso branco di cani sull'osso cominceranno a uccidersi. E allora tu, feroce come loro, più feroce di loro, potrai sterminarli. Io ti sarò debitore per sempre, e con me i miei uomini e le loro mogli e le loro madri, che ora li piangono come morti di là dal mare. Il tuo nome sarà per sempre onorato in Grecia. Dimmi come ti chiami. Medea, qual è il tuo nome? Giasone. Giasone, ma il nome fu più dolce da udire e da pronunciare.
Com'è la terra da dove arrivi? È una regione montuosa. Abbiamo greggi, pascoli e la mia città si chiama Iolco. Quando vi farai ritorno, ricordati di me. Anch'io lontana mi ricorderò di te. Medea, se mai farò ritorno in patria, io non potrò mai, mai dimenticarti. Parole infette a infettare il cuore. E non riuscivo a trattenere le lacrime. Stai piangendo, Medea. Tu non devi piangere. Piangi per me. Perché temi di non rivedermi più. Non devi piangere. Se vuoi venire via con me, non hai che da dirlo. Vieni via con me. Vieni via con me. Vieni via con me, lascia questa terra di barbari. Vieni in Grecia. Vieni È un paese di gente aperta, onesta, allegra, sincera. È un paese civile. Tu, accanto a me, avrai onore e rispetto. Sarai venerata più di una dea. E se lo vorrai, dividerai con me il letto nuziale. Il letto nuziale? E prima che ci sorprenda la morte. E prima che ci sorprenda la morte. Nulla potrà mai separarci. Nulla potrà mai separarci. Ah, se il mare l'avesse ingoiato prima che sbarcasse in Colchide. Ora dimentica quello che sei stata, Medea. Da questo momento sei la mia donna, per sempre. Il sole tramontava, infiammava il cielo, lasciava una striscia di sangue sul mare. Si è avvicinato, mi ha cinto alle spalle. Ci sono cascata, un'ebete. Va bene, va bene. Lo ammetto, qualche volta me la sono anche goduta. Ad esempio, pochi giorni dopo la partenza, siamo sbarcati in un'isoletta. Lemno. Male. Lemno. Lemno, popolata soltanto da donne. C'era da andarci a letto col coltello, però. Perché l'anno prima avevano fatto fuori i mariti, tutti quanti, sorpresi a letto con le amanti. Erano un branco di vedove in calore. Ci divoravano con gli occhi, con tutta la sacrosanta intenzione di ripopolare l'isola. Che dovevamo fare? Ci siamo fatti onore. Ah, come piangevano le assatanate quando poi siamo dovuti ripartire. Ma non riuscivamo nemmeno a manovrare la nave nel porto coi remi perché eravamo talmente spompati. Tranne Eracle, che era rimasto sulla nave con lo scudiero. Ila. E lui faceva per tutti quanti noi 50, tirava come un dannato a un certo punto. Gli si è spezzato perfino il remo. Fortuna che poi Zefiro ha ricominciato a soffiare. C'era tutta la città il giorno della prova a vederlo morire. Io seduta vicino a mio padre e lo straniero increduli tutti aggiogò i tori e sterminò i figli del drago. Troppo facile. Mio padre mi guardò, gridò al tradimento, covava vendetta. Corro in camera mia, cerco un veleno da ingoiare insieme al disonore. Poi penso a lui. Vieni via con me. Fuggire. Il sangue mi si raffredda. Prendo lo scrigno delle erbe. Bacio dappertutto. Carezzo le pareti. E cerco di uscire, poi torno indietro. Taglio una ciocca di capelli e la lascio sul letto per mia madre. E corro, corro, corro fino all'accampamento greco. I marinai già intorno ai fuochi cantano vittoria, gli stolti. Cado in terra, nella polvere, esausta. Giasone, Giasone, salvati, salvati. Tra poco mio padre, mio fratello, l'esercito saranno qui. Li bruceranno vivi. Salpa la nave, prima che escano con i carri dalla città. Io ho perso tutto. Patria, famiglia, regno, padre, madre, fratello, l'onore. Non ho più nulla. Ho solo te. Portami con te.
Fai di me la tua sposa come mi hai detto. E non permettere mai che straniera in terra straniera io venga mai derisa o disonorata. Giuramelo, Giasone. E che ti siano testimoni gli dei di Grecia e le divinità di Colchide. Ma sì, sì, Medea, te l'ho detto. Se mai farò ritorno in patria, tu sarai la mia sposa legittima. Ho detto giuramelo. Sì. Medea. Te lo giuro. E vedi come ora tolgo da te questo velo. Così io ti sciolgo da ogni tuo legame. Medea, ora tu sei mia moglie. Moglie? Orfeo con la cetra a cantare. I remi battevano il tempo di Argo la veloce. Ma è passato tanto tempo. Secoli, millenni. Ti prego, io non ricordo nulla. Ricordo il giorno della partenza, sì. Io me ne stavo a Prua e salutavo la mia gente, la mia terra forse per sempre, alla ricerca del vello d'oro, io che soffro il mal di mare. In alto, su una torre, tra le delegazioni ufficiali, c'è anche la figlia del re di Corinto. Creusa. Creusa è venuta a salutarmi, quanto piangeva per me. Eravamo fidanzati fin da bambini, era lei che dovevo sposare una volta tornata. Sì, ah, se la sfango e torno, io Creusa me la sposo, genero di un re. Principe consorte, l'eroe del vello. Questa è una prospettiva mica male. Un colpo di vento le strappa via il velo, vola fin sottobordo sul mare. Sembra di buon augurio, io mi tuffo a riprenderlo. L'acqua è di un freddo, ma non fa niente. Così io risalgo tra il deriglio della folla, tutti che cantano, gridano il mio nome. Io agito il velo verso di lei, la mia futura sposa, e mi prende un crampo. Ma no, è l'acqua, è l'acqua. No, è l'angoscia. Issato l'albero, tese le gomene, le vele si gonfiano al vento, allegre come delfini, e cominciamo a volare. Moglie? Dimmi, moglie. Dimmi. Dimmi, moglie, dove si trova il vello? Dove troverai la morte? Morire è il destino dell'uomo. Tu non conosci i labirinti del serpente, la sua astuzia, la sua ferocia. Io senza in Grecia non posso tornare. Ti inietterà veleno, farà di te una statua di carne. Obbediscimi, donna. Ti inghiottirà vivo. Non sono venuto qui, fin qui, per tornare indietro a mani vuote. E avere me non ti basta. Il vello sarà la nostra rovina. Non fa nulla. Me ne vado io. Vado a prenderlo da solo. No. Una sola casa, un solo corpo. Una sola rovina. Quando saremo nella tana della bestia, versa questa mistura nella coppa, posala in terra e nasconditi. Il serpente ne è goloso, verrà a cercarla. Mentre berrà io cercherò di addormentarlo, spero. Solo dopo potrai agire. Io non volevo nemmeno partire. Mia madre piangeva, era anziana, diceva che non m'avrebbe più rivisto. E poi c'era anche un tempo balordo, pioveva, smetteva. Il cielo era un coperchio di latte e il mare livido, viola, mi faceva male anche il collo. Però oramai gli aveva preso la fregola a tutti. Riportateci il vello! Riportateci il vello! Ma invece di andare noi là, facciamo venire una delegazione loro qua. È più comodo. È che sull'impresa avevano piazzato un bel po' di scommesse. Torna, non torna. Disperso mi davano a quote da fame. Vincente, 7-1. Era chiaro che non si tornava. È così che mi è toccato. Siamo arrivati. Ecco, siamo arrivati al porto. Abbiamo sacrificato i due vitelli. Siamo saliti.
Tifi si è messo al timone, ha ordinato agli uomini a terra di spingere. Ecco, tutta quella baracca ha cominciato a muoversi. Il vello pendeva dalla quercia e mandava bagliori rossastri, alba d'oro e di sangue sul mondo. Il serpente ci aveva fiutati. Già gonfiava le spire, snodava la testa. Lui è entrato, ha versato la mistura nella coppa, l'ha posata in terra e si è nascosto. Perché lui il mostro non l'ha mai affrontato. Io mi sono ritrovata faccia a faccia col serpente, che si è issato pronto a colpire. Ma non voleva me, voleva la mistura nella coppa. Comincia a bere. Comincia a carezzargli il dorso con un ramo di ginepro e lentamente dondola la testa e si addormenta vicino alla coppa. E solo allora è entrato in scena l'eroe. Eroe a cose fatte. Eroe facile facile, come sorridere. Il corteo, il giorno della partenza. Per scendere dalla rocca al porto mi avevano piazzato su una specie di catafalco portato a spalla da due dozzine di uomini. Apollo. Come la statua di Apollo quando circola per le strade di Delo. Balconi, finestre, non c'era un buco libero. C'era tutta la città a vedermi partire. Grappoli di curiosi perfino sui tetti, grappoli di femmine nell'oscurità delle stanze a spiarmi, tutti quanti in delirio a osannare il mio nome. Facevano a botte, madri sconsolate, vergini in delirio, pur di toccare almeno un lembo del mantello. Era roba di lusso, dono della municipalità, di porpora dalla testa ai piedi. Costato un patrimonio. Era tutto istoriato sul bordo da artisti di grido, con storie di dei, semidei, ciclopi, folgori, sirene, sfingi. E al centro, in filo d'oro, ricamato, quel dannato montone del vello in volo verso Colchis. E lo va e stacca il vello dalla quercia, neanche fosse uno straccio, finito lì portato da un colpo di vento. Lo avvolge nel mantello e ogni bagliore d'oro scompare nell'oscurità di piombo. È fatta, donna, andiamo, è ora di partire, è ora di salpare le ancore, è ora di tornarcene a casa! Getta il vello sulla nave, poi viene a prua, taglia la cima. Mi viene dietro, mi abbraccia, mi stringe forte. Ora, Medea, tu ti scioglierai i capelli. Io voglio che respirino liberi. Vedi? Ora tu non sei più una donna barbara. Ora sei una donna libera. Sei una donna greca. I remi battono l'acqua. Largo si muove. Scompare all'orizzonte la terra dei miei padri e si dissolve la mia scienza. La mia potenza. Amare volevo. Soltanto amare ed essere amata. Argo, a vele spiegate, in mare aperto. Prua ad occidente, sulla via del ritorno. Ma non era passato neanche un giorno che già mi voleva rivendere in cambio del vello a mio fratello venuto a riprendermi. Ma cerca di ragionare, Medea.
Io lo devo trattare un accordo. Lo devo trattare per evitare uno spargimento di sangue. 50 contro un esercito, se noi combattiamo moriremo, tu finiresti comunque da tuo padre. Cerchiamo di essere pratici, tanto per te non fa differenza. Mi stai parlando come a uno dei tuoi marinai. Io sono tua moglie. Va bene, moglie. Però moglie, ora cerca di capire. Tuo fratello ci darebbe in pasto ai cani, vedi alternative tu? Sì. Prendere in ostaggio. La sua libertà in cambio della nostra. Ti pare facile? Tendergli una trappola, come? Con l'inganno. Lo manderò a chiamare, che venga al tempio. Di una sorella si fiderà. Maledetta me, puntare tutto sul cavallo marcio. Giasone! Tu mio fratello l'hai ucciso, l'hai massacrato, lo hai tagliato a pezzi, la tua specialità, per gettarne un po' per volta. Così mio padre sarebbe stato costretto a rallentare la navigazione per ricomporne i resti. Ma quante storie, eravamo in guerra, non stiamo a cavillare. L'importante è che ce la siamo cavata ancora una volta, no? E io l'avevo detto, coi barbari questo funziona, questo, la macelleria! Con l'inganno, il fratello, nel tempio, a tradimento, trafitto. 10 interminabili anni, adirato un dio, il ritorno ostacolava. Nel ventre di Argo l'orrore usciva loro di mente. Non crederai di cancellare il passato come polvere dal pavimento. Tu, il seduttore, io, la nostra prima volta. Indimenticabile. Riparati in porto sulle rive della terra di Alcino e il re dei Feaci, tra il sudore e lo sporco. Il mare si fa sentire, misto al canto di Orfeo e le voci dei marinai ubriachi. Il cielo sopra, la terra sotto e di fronte il nemico, mio padre, che cercava con la flotta di chiudere ogni varco dal porto. Fu il bisogno, non l'amore. Non era così che me l'ero immaginato, Giasone. No, non era così che volevo. Non era così che me l'ero immaginato. Nemmeno io, Medea, ma è un'emergenza. Se tu aspetti un figlio da me, il re dei Feaci dovrà darti asilo. Tu, è la legge di qui. Vedi, tuo padre abbaierà un po', ringhierà forse, ma poi dovrà mollare l'osso. Non vale la pena nemmeno per lui fare una guerra ai Feaci per che cosa? Per così poco. Tanto per te cosa cambia? Prima o poi finiresti comunque per darmi dei figli. I figli? Dei venti nei cieli sereni, le vele spiegate ai confini del mondo, di infinite terre, tra mille popoli, pianure d'acqua solcando. Una tempesta poi, della sirte nei pantani, nel deserto nulla, a spalla la nave, come remi le gambe, orme a svanire nel vento, navigando mari di dune e notti nere d'abisso, e sporadi, e cicladi, e lauride, e infine iolco, dove lontani nel tempo, un tempo salpavano le ancore. Dove sono? In quale isola? A casa, a Iolco. A Iolco? Evviva, rieccoci a casa! Ce l'abbiamo fatta, siamo tornati! Ah, rieccoci a casa, evviva! Invece niente. Appena sbarcati, gli abitanti di Iolco sono rimasti di sale. Dal porto alla rocca, appena ci vedevano, la strada si spopolava. Cittadini, dove siete? Sono io, sono Giasone, sono tornato! Sono l'eroe del vello, vi riporto in patria il vello d'oro, ma avete mandato voi in missione! Invece no. Niente. Passi svelti, occhi bassi. Anche i cani ci evitavano. Io ti assicuro che era piena di gente il giorno della partenza questa strada. C'erano le bande militari, i fiori, bravo, gli evviva.
i sogni di gloria futura, non c'è più nulla. Poi ho capito il perché. Perché da qualche tempo si erano diffuse voci orrende, incontrollate, su quello che era capitato laggiù, in Colchis, a causa sua, di Medea. Certo, Medea, una strega più potente di Circe. Medea, che ha ucciso il fratello, lo ha fatto a pezzi, lo ha divorato. Medea, pelle di donna e cuore di serpente. È naturale che i cittadini ci fossero ostili, ci evitavano, avevano paura di noi, ci fuggivano più della peste, avevano paura del marciume di quel dannato trofeo. Come previsto, durante il viaggio in nave ai vapori del mare, il vello si era imputridito, trasudava bile. Era un fetore da dar di cervello, ti si attaccava ai vestiti, alla pelle, a quello che mangiavi. Quando mio zio Pellia ci ha visti arrivare a palazzo, è sbiancato neanche avesse visto un morto pararglisi davanti. Ammazzarmi, quello voleva, glielo ho letto negli occhi. Rimangiarsi la parola e tenersi il regno, però ecco che comincia a circolare una voce: che resta male, che ha le allucinazioni, che ha appeso il vello del montone sopra un altare e gli parla e lo chiama fratello. Allora le figlie, spaventate, chiedono a lei, a mia moglie, a lei, a Medea, di curarlo. Ma in cambio del vello mi avrebbe permesso di riappacificarmi con i miei. Io l'avevo detto. L'avevo detto prima, avrei dovuto tagliargli i polsi, svenarlo, per purificare il sangue dalla bile. Ricordo ancora gli occhi terrorizzati delle tre figlie di Pelia. Poi, guarisci nostro padre, Medea, fai quel che devi. Io quello che è successo là in quella stanza non... È entrata solo lei, là dentro. Da fuori sentivamo soltanto una di quelle cantilene che borbottava laggiù dalle sue parti. La nenia serviva a tranquillizzarlo. Infatti respirava meglio, si era addormentato e prima di uscire gli avevo bendato bene i polsi. Solo a metà della notte, grida, servi che corrono, torce. Il re è morto dissanguato, ma è stato Pelia che nel delirio si era strappato le bende. Naturalmente i sospetti su chi sono caduti sono di noi. C'era il movente e come. Oltretutto c'era già qualcuno che giurava d'averla vista lei, Medea. Sì, Medea che sul vello volava nei boschi di Iolco. La mattina dopo, tra i banchi del mercato, tra un banco e l'altro, già le chiacchiere si ingigantivano. Lo dicevano tutti che l'aveva fatto fuori lei. No, che l'aveva fatto a pezzi. Pezzi di ghiaccio? Erano soltanto voci non controllate, ma ad istigare una folla ci vuole meno che niente. Non era ancora sorto il sole e già gli onesti cittadini di Iolco mi volevano lapidare, ci volevano lapidare, sì, a me e ai figli. I barbari con la barbara. Siamo dovuti scappare e così mi sono ritrovato nel giro di 24 ore da eroe del vello a profugo. E da allora è stato un continuo spostarsi da un posto all'altro come nomadi, zingari, ecco la parola giusta, zingari. Da una città all'altra, io a un certo punto non sapevo più dove sbattere la testa e allora ho pensato, perché non proviamo... A Corinto. Ultima fermata, termine, corsa. Io a Corinto ero di casa, sai, perché prima di partire ero fidanzato ufficiale della figlia del re. Creusa. Creusa, io dormivo a palazzo, era lei che dovevo sposare prima, dopo... Principe servito, riverito. Va bene, così abbiamo fatto. Siamo andati a Corinto. Accolti ci hanno accolti, però ci guardavano storto, si tenevano alla larga, storcevano il naso. Anche a Corinto ero in breve uno straniero in patria, un vagabondo preceduto da questa pessima pubblicità. E bisognava comunque vivere. Vivere? Vivere è una parola impegnativa. Sopravvivere. Va bene, tirare a campare. Ti va bene? Ma come? E lì, l'idea, il colpo di genio, sì, sopravvivere
col racconto delle mie eroiche gesta, no, con uno spettacolo itinerante, una sera in un paese, una sera in un altro, a scalare le montagne. Sì, sì, avanti signori, avanti, avanti. Che potrete signori. Vedere la profetessa di Colchis. Toccherete con mano il vello d'oro. Assisterete al pasto del serpente. E ancora i tori di bronzo. I giganti. Le arpie. Le sirene. Tutte le più sensazionali attrazioni internazionali. Assisterete all'avanspettacolo del mostro. Con lei, la malefica maga di Colchis. È un repertorio vecchio ormai, non... La gente non è che si ammazza per entrare. E così tutte le mie grandi eroiche avventure hanno tirato le cuoia sul tappeto di... Casa? Lo stavo per dire. Ma no, il più delle volte erano stanze in affitto dove andavamo, perché la gente diffida dei saltimbanchi, ma per lo più ci dovevamo arrangiare così. Accampati. Accampati, sì. Io l'eroe, lei la maga e i due figli. Io e i figli. Sempre ad aspettare, e lui non tornava, non rientrava, e si sa, quando un uomo non ha più voglia di tornare, è finita. E poi il colpo di grazia dal tribunale, decreto d'espulsione. Il tribunale per la sicurezza della città di Corinto bandisce Medea e i figli. Un altro foglio di via. Da questi confini entro e non oltre. Lei, è sempre lei. Affinché la malefica strega di Colchis non avveleni col suo soffio la nostra amata terra. Ma a minacciare in pubblico la figlia di un re, a guardarla storto, ma tu che cosa pretendi? Qui in Occidente noi abbiamo delle regole, c'è un'etichetta da rispettare. Non siamo barbari, noi. Se voi altri extracomunitari volete stare qui da noi, dovete imparare ad adeguarvi alle nostre leggi, alle nostre usanze, se no ci fate il piacere di tornarvene da dove siete venuti. Me ne vado. Al mio fianco avrai onore e rispetto. Sarai venerata per la dea. Va, brutta bestia, vai. Voglio dire, brutta bestia la gelosia, no? Del resto qualche ragione ce l'ha. Perché Creusa è ancora un fiore e l'ha fatto il patto col diavolo. Lei invece è sempre peggio. Randagia, selvatica. Arrabbiata con tutti, in guerra col mondo. Il risultato qual è? Entro e non oltre, revocati i permessi. Niente repliche a Corinto, inagibilità trentennale. Ma perché? Non era forse... una soluzione mollarla, la Barbara, e mettersi con la figlia del re di Corinto. Tagliare di netto l'intrico, il nodo, l'errore di gioventù, disfarsene, ricominciare, dimenticare, rimuovere, cambiare vita in un matrimonio. A un certo punto non lo pensano tutti. Creusa non aspettava che un mio cenno, una sillaba, un sì, un sì, e la miseria via, dissolta, scomparsa. Era pensare male questo? Certo, lei la Barbara bisogna farla sparire, via, per sempre. Tra le nebbie eterne di Colchis. I figli forse, però anche sti figli. I figli sono piombi. Eccola. Sono piombi, via anche i figli, via, eliminati. La cancrena va amputata alla radice. Entro e non oltre, il decreto parlava chiaro. Firma e controfirma, la scellerata, diceva, la scellerata, lei, non io. È così che è andata. Dove è andata? Oh no, io non lo so, io sono tornato a casa, non l'ho più trovata. Nemmeno i figli se li ha portati via. Ha portato via i figli.
Vi ha portati là nella sua terra di Barbara, di Barbari, là nella sua terra della tribù dei cannibali. Madre snaturata. Madre snaturata fugge via con i figli. Padre disperato non sa farsi una ragione. Ah, eppure eccolo. Eccolo il ritorno del protagonista, sdraiato sui titoli, un eroe con la marcia trionfale, un eroe nazionale, un conquistatore di vello. Debole cuore, l'ambizione preda, a bordo di cristallo, vita di piombo, eterno sfiorire di gioventù. Com'è amare uomini così? Intere vite perdute nei pronto soccorsi, donne ferite a morte, pronte a dichiarare, a dire, a recitare la parte. Sì, sono inciampata. No, ero sola. Sono caduta dalle scale. Credetemi. Ho sbattuto contro una porta. E intanto quei musi storti già fuori a grufolare con le infermiere. Donne disprezzate, donne umiliate, donne picchiate, donne calpestate davanti ai figli. Figli. Figli miei. Figli fantasma. La mia voce non è più la mia voce. È la voce di un'ombra. Ombre. Io e i figli. Oscurità. Eppure la sua vittoria, la sua vita, le doveva a me. Invece, vano dunque, donna, il sopportare, il patire. Ah, non più d'armi parlate, o di guerre, o di eroiche imprese. È l'amore, il pericolo. È l'amore, l'impresa più difficile. Ma sei ancora qui tu? Non dovrei? Dove sono? Non lo sai. Non io. I figli. Ma ti hanno aspettato, ma erano stanchi. Guarda che c'è qualcosa da mangiare. Te l'ho mai detto? È solo da scaldare. Cucini da cane. Ma non ti sei neanche tolto le scarpe. Magari riesco. A fare che? Lasciamo perdere.
Che succede? Fammi capire. Ma hai bevuto? Hai bevuto. Che cosa volevano? Tanto ormai. Il solito. Come sempre. E allora? Allora cosa? Cosa guardi? Ti guardo così. Con quegli occhi storti. E non mi sono ancora abituata a guardare il tuo viso. Tu faresti molto meglio a non bere. Tu faresti molto meglio a non bere. Sai che prima del vostro arrivo non sapevamo neanche immaginarci come fosse fatto un occidentale, però lo dovevo capire, spiravo un alito caldo da occidente. Ma falla finita. Al serpente che mi ha sposata un mostro. Sì, al serpente che crepi. Ah, ma te lo ricordi a Colchis? Che bicchieri erano a punta, che li potevi posare sul tavolo soltanto quando erano vuoti. Colchis, è lontana. Già, il Caucaso non si dimentica e la Barbara non si cancella neanche morta. Ma... Ma scusa una cosa, se a te non sta bene di vivere qui, ma perché non te ne torni da dove sei venuta? Perché non te ne vai al tuo paese? Te ne torni là, ti rimetti il tuo scafandro nero con le immagini dei morti infilzati al petto con le spille ed è fatta. Maledetto me quando t'ho portata qui, perché è solo là che state bene voi barbari, solo là, nella vostra valle circondata da banditi pronti a sgozzare chiunque per un paio di scarpe e un cappello, state bene solo là, nel regno del Kalashnikov. E qui con te chi restava? Te ne torni là, in quel labirinto di terra, fango, melma, letame, che sa di vino, sporcizia, con quella nebbia ogni giorno, scura, ed è tutto sistemato. Te ne torni là, nel parco pubblico dove hanno messo il mattatoio, con le altalene, con sopra le pecore squartate e le teste di vacca al posto dei sedili. C'è troppa luce, comincia a darmi fastidio. Non si sa mai come prendervi a voi altri barbari. Come guardare, come mangiare, come camminare, come parlare. Siamo diversi. Per uno straniero è uno strazio anche abituarsi qui. Ma tu non te lo ricordi, Nella nebbia di Colchis che inciampavi nei rovi, sì, e poi ti perdevi tra i filari dei nostri alberi con appesi i nostri morti. Siamo diversi, diversi. Ah sì, ma quello che... a voi vi sembra che portare una strada in un posto risolva tutto, noi invece ci perdiamo a osservare le anatre che volano verso la Persia. Viva senza fogne, senza canali di scolo di irrigazione, pieni d'oro, pieni di pellicce. Però i vostri contadini muoiono di fame perché mangiano radici crude e argilla. Per te Colchis è una terra desolata, per me benedetta. Pianti un bastone, dopo una settimana mette radici, dopo un mese fiori e dopo un anno frutta. E le montagne diapason di cristallo che al calore del sole emettono ognuna una nota diversa. L'ultimo dei nostri contadini ha più coraggio del primo dei vostri eroi. Eroe? Eroe tu? Tu non sei nulla. Ma piantala, vivevi in un mucchio di calcinacce e mura scrostate e lo chiamavi palazzo. La custode del tempio, il tempio! Era una fogna a cielo aperto dove i marmocchi giocavano con gli escrementi degli animali e le folate di polvere. Ma meglio voi allora che vi scannate per l'oro. Da noi l'oro lo porta la pioggia, sgretola il Caucaso, lo riversa nei fiumi. Il vello che cercavi era d'oro per questo. Era stato lavato in un torrente e si era riempito di filamenti d'oro. A noi l'oro non interessa. Noi lo usiamo per le gualdrappe dei cavalli. Perché siete dei primitivi, non avete alcuna idea di che cos'è l'arte. Ma a noi basta poco, un po' di pane, un po' di vino, qualche oliva, un ospite. Siamo felici. Felici da ammazzarlo, dopo mangiato. Ah, meglio voi. Per voi un banchetto è un'occasione per rimpinzarvi di cibo, ma di vino. Ma se non avete idea di che cos'è il tempo. Da noi, il rito dei brindisi è una cerimonia sacra. Con un capotavola ad officiarla. Tutte vecchie stupidaggini. Dai, brinda con me, Giasone, brinda, eroe. Più facile abbattere una casa che costruirla, più facile rompere un piatto che rincollarlo, spendere soldi invece che guadagnarli.
Thanatos invece di Eros, la morte invece dell'amore. Io me ne vado, Medea. Dove, con chi? Da solo. Via, vado via, via da tutto questo. Io ti aspetterò, ti seguirò in eterno sempre. No, sempre io, per sempre, via da te. Ah, Medea, Medea, che scomodità, Medea. C'è un'altra? Ma no, non è questo. C'è un'altra non donna? Non c'è, credimi. Io non ti credo più, Occidente. No, no, un'altra donna, io te lo giuro. No, non puoi giurare. La tua parola vale meno di quella di un mercante di bazar. Non c'è nessun'altra. Senti, attento. Da noi si dice che un nemico è nemico anche da morto. Da voi pare che un amico possa diventare nemico durante la vita, anche senza che ci sia un vero motivo. Così, per noia, nemico per noia. Allora, brindiamo alle nostre terre così diverse e alla possibilità di superare ogni difficoltà. Non voglio più discutere con te! In eterno. Dov'è? Dove più che ci siamo baciati la prima volta? Ma chi se lo ricorda? Io, in riva al fiume Phasis. È passata una vita. Sì, la mia e quella dei figli. Eppure la vita io a te e a voi l'avevo salvata. E tu a noi che cosa hai fatto? Perché l'hai fatto? Oddio, che stanchezza. Ma te lo ricordi? Nel deserto della Libia abbiamo portato 12 giorni a spalle largo. C'ero anche io sotto la chiglia a scorticarmi le spalle. Sì, sempre al tuo fianco. Io ti ho sempre aiutato. È una corda rotta. E a Creta, Kalos, il gigante di bronzo che ci voleva uccidere. Ripeto sempre la stessa nota. Ah, ma aveva una vena vulnerabile, io l'ho scoperta. Ah, annientato come scure un pino sui monti. Sì. Buonanotte. Avremo tempo per dormire, io e i figli, nelle nostre tombe. Brindiamo le nostre bare, fatte col legno degli alberi piantati dai nostri padri, che Dio le benedica, alla grandezza dei nostri avi, ai vivi che possano vivere, ai morti che riposino in pace, ai giganti, ai nani, ai farabutti e a chi gli crede, al seppellire, al disseppellire, al nostro primo incontro e al tuo andartene via. Tocca a te. Tieni, ti passo il bicchiere. Continua tu. Tocca a te. Ma che capotavola scadente. Allora finisco io. Un giorno un'aquila rapì una pecora. Un cacciatore le vide, prese la mira e sparò. E così l'aquila cadde ferita e la pecora continuò a volare. Brindiamo affinché non cadano le aquile e le pecore restino al loro posto. Ombra al cupo del cielo, assassinio e vendetta, inciso nel diamante. Sei ancora qui, tu vattene, sparisci. Tranquillo. Maledetta. Va tutto bene. Ma piantala di mugolare, di fare smorfie alla luna, te lo ordino. Mi parli come un padrone, mi hai comprata. Basta veleno, rettile, mostro. Sei tu il mostro che ha distrutto la famiglia. Io ho sempre fatto tutto per amore tuo. Delitto ci ha unito, delitto ci ha separato. Ma dov'è finito il ragazzo che sulle rive del fiume mi parlava d'amore? Non lo so. Un solo corpo, una sola casa, una sola rovina. Ma se non mi sei mai piaciuto. Perché mi hai desiderato? Perché ero giovane, ero lontano da casa e poi perché non lo sapevo. Ti l'ho ordinato io di amarmi. Perché mi hai voluto?
Perché io ti credevo diversa, ma poi non eri fatta per me e poi non me lo ricordo. Ah, non te lo ricordi? Ah, non ti ricordi quando mi dicevi: lascia questa terra, sarai onorata e rispettata, venerata come una dea, al mio fianco avrai onore e rispetto, dividerai con me il letto nuziale e finché morte non ci sorprenda, niente potrà mai separarci. Anche voi barbari, uno vi racconta una cosa tanto per dire, perché la fate diventare un dogma? Ma se il mare l'avesse ingoiato prima di arrivare a Colchis, causa infame d'ogni orrore. Ma non te lo ricordi? Non te lo ricordi come mi guardavi quando volevi avere mio fratello tra le mani, non provare a negarlo? Non te lo ricordi come mi guardavi quando le tre figlie di Pelia mi imploravano di guarire il padre? Non te lo ricordi, timido omicida? Ma che stai farneticando, donna? Tu sei un bugiardo, un cialtrone, uno spergiuro. Io non ne so niente. Tu pensavi di liberarti di noi e di vivere felice? Felice? Infelice, comunque vivo. Con una famiglia di morti. Morti, famiglia, io che c'entro? Chi è stata? Sei stata tu! Tu sei stata tu! È scritto, Medea. Tu sei stata. Io l'avrò pensato forse qualche volta, messo alle strette, così, disperato. Però il pensiero non viene punito, è l'azione che viene punita. Non sempre. Se il caso è risolto, viene archiviato, indagini archiviate, caso chiuso. E allora sì, madre scellerata, fuggita con i figli. Io ti amavo, Giasone. Ma l'amore, ma qualcosa c'entra? Il decreto parlava chiaro. Il decreto di espulsione, di sterminio, che riguardava solo noi. Certo, perché io avevo tutto il diritto di ritornare un uomo libero. Un vigliacco. E perché arrivare a quell'orrore? Perché tu non m'avresti mai mollato. Perché tu m'avresti tenuto così, sempre alla catena. Perché tu eri troppo per me. E poi io che altro devo dirti? Non lo so. Ah, non lo sai, eh? Non te lo ricordi? Eppure la storia l'hai scritta tu. Sì, l'hai scritta su di me, sui figli. Cose andavano sistemate. Amen. Confessa. Ascolta, Medea. Ascolta. Io contavo sulla protezione di Creonte. Sei ridicolo. Ma lui avrebbe dato asilo a me di sicuro, ai miei figli, forse. Miei figli, non d'accordo, tuoi. D'accordo, ma a te mai. E allora io non avevo scelta. Ma sì, eh? Non avevo scelta. Mi fai pena. Potevi lasciarmi i figli. Ai figli sì, la madre no. La moglie no, eh? Non ti ricordi, eh? Lascia questo paese di barbari, vieni con me. Troverai gente aperta, sincera, amica, un paese civile. Civile! Ma è colpa mia se i tempi sono cambiati, se ora quelli come te che vengono da Colchis qui li odiano. Ma noi ti amavamo e non ti bastava. No. Io volevo... Volevo liberarmi del tutto. Io non volevo loro, non volevo voi e soprattutto non volevo te, io non ti volevo. Ah sì, eh? Come mi volevi però nella tana del serpente, eh? Come tremavi, troppo tardi per avere paura. Te l'ho già detto, le cose andavano sistemate e le ho sistemate. Spavaldo, codardo, violento, solo qui, solo con me. Lì tremavi come un uccellino bagnato. Eros, è stato lui a rovinare tutto quanto. Ah, Eros è l'eroe. L'eroe di cartapesta. Ma sprofonda, mostro, una buona volta! Sprofondate tutti quanti, tutti e tre. Non era più vivere il nostro, no, non era più vita. E che cos'era vita per te? Cambiare letto, cambiare donna? Se non c'erano i figli te l'avrei anche perdonato. Ma i figli c'erano e io non ti perdono. Io sono stanco, basta! Tornatene via! È là, sottoterra, che te ne devi tornare! Sotterrata dove ti pare. La verità arrampica epoche d'immondizia. E riguadagna il cielo
e prende fuoco la figlia del sole. Va, va, tornatene ai tuoi sacrifici umani. E lo dici proprio tu. E dei figli, dimmi. Cosa, cosa? Figli quali, figli? Quali? Padre. Quale padre? Sposo. Non lo sei mai stato. Mio amato. Non lo sei più. Uomo? Se fossi stato un uomo non saresti venuto meno alla parola data, Giasone. Ecco, Giasone, il nome del nulla. Onnipotenti dei, facciamola finita una buona volta. Giasone, dimmi dove sono i figli e ti lascerò andare. Io non ho artigli, soltanto povere unghie. Giasone, te lo dico per l'ultima volta. Ridammi i figli vivi. E io ti lascerò in pace, traditore. Che cosa gli hai fatto? Io non gli ho fatto niente di male. Tu sei un mostro. No. Sei tu la barbara, non io. Catturata a tradimento. Un animale da comprare, vendere, vendere, comprare. Una merce rara da portare in Grecia. Mi ha colto di sorpresa l'infame, altrimenti di che cosa non sarei stata capace? Avrei potuto scavalcare le rupi, tutto da vedere nell'edizione serale delle 8. Donna kamikaze si fa esplodere al matrimonio regale di Creusa. La donna covava serpenti col velo da sposa come regalo di nozze intinto nell'acido. Ah sì, orrore a Corinto, flash d'agenzia. La figlia del re arsaviva col padre. Ah, e poi... sì, sì, sì. Colpo di scena, quello sì, memorabile. I figli. Perché lasciarli qui in balia dei fratellastri che si prenderanno scherno di loro? Io che li generai, io li ucciderò con le mie mani. Sì. Ucciderli io stessa voglio. Con le amorevoli mani di madre. Non posso farlo. No. No! Una casa vuota, morta, dove l'odio ha messo radici di dolore, disperazione, dove un filo atroce da anni prendeva forma. E i figli, la stessa mano che li accarezzava li ha devastati. Non la mia. Orrore. Sono solo visioni. Inutile ormai l'antico, effimero riscatto che solleva la terra in cielo, la riporta al sole, la trasforma nella nave che porta a casa Medea, l'aliena rediviva coi figli resuscitati. Una baracca urla tra le belle case di Corinto, Giasone. Perché l'hai fatto? Ancora qui tu, razza di bestia. Oddio, dove sono i figli? Figli? Tu non hai figli. Non li hai mai avuti. Perché tu me li hai uccisi. Io non credo proprio. Ti sei abituato a credere a quello che racconti. E poi sulle madri se ne scrivono tante. Figli. Madri snaturate che abbandonano i figli in un parcheggio assolato d'estate. Figli gettati nel cassonetto, in una valigia, tagliati a pezzi, portati comodamente un po' alla volta in discarica. È pazza. Una madre depressa è capace di tutto. Sì, certo. Che bel argomento di chiacchiera a Corinto. E chi a dire, chi a raccontare, chi a rivelare come sono andate le cose. Dimmela tu la tua versione dei fatti. Ma dei figli non sono io che devo rispondere. Devi risponderne tu. Signori giudici, li ho soffocati. Mentre il padre non c'era,
Non c'era mai. Madre? Incapace di intendere e di volere? Signori della corte, li ho divorati. Li ho riportati un po' alla volta nel mio ventre, nella mia pancia. Semi-infermità mentale. Questo diranno. Tutto falso. Allora sono vivi? Questo dovresti proprio dirmelo tu. Che fine hanno fatto? E a un certo punto gliel'ho augurata la morte. Sì, per mano materna. Se non altro per fargli evitare la vergogna di avere un padre come te. E io l'avrei fatto. Io avrei dovuto farlo. Sì. E l'avrei fatto con pietà, senza fargli soffrire. E tolto anche questa ultima orribile grandezza, quella di essere io a uccidere i miei figli, come forse sarebbe stato meno ingiusto, anche se non posso farlo. Invece, eliminati per non contaminare la razza. Io ti ammazzo! Ancora? Donna infame, assassina! Vedi in me quello che ti fa più comodo vedere. Io ti maledico! Tu non mi puoi maledire. Tu mi hai sedotta per paura. Sposata per paura, messa incinta per paura. Uccisa per paura, fatta a pezzi per paura. Fatta sparire per paura. No, non è questa la verità! La verità? Ah, puoi sapere la verità? Non te la ricordi? Mi è bruciata sul tempo. Tu ci hai uccisi, tutti e tre. Io finita sul tappeto e i figli accorsi, svegliati a soccorrermi. L'ultima volta che ti ho visto ero sesa in terra, coperta da lividi, intontita dalle tue botte col ghiaccio sul polso. Ma lasciamo stare a me, i figli. Figli venuti sentendo gridare, venuti a chiederti perché, e la mano del padre a scansarmi con le forbici anche su di loro, e quegli occhi pieni di orrore che non riuscivano a capire perché pativano quel disinganno atroce, disumano, violento, istantaneo, come al mattino un caffè. E poi fatta pezzi la famiglia, piccoli pezzi da congelare, da portare comodamente un po' alla volta nella discarica. Sì, neanche una goccia, tutto pulito. Ah no, prima sei andato da lei, l'alibi, sì, poi dopo da chi di dovere a denunciare l'accaduto, lì la tua migliore recita. Ah sì, mia moglie è sparita. È sparita, aiutatemi. No, anche i figli. Sì, non so dove. Sparita, sì. Ma tu sapevi dove? Nella spazzatura. Eri troppo preso a occuparti già del nuovo matrimonio, a preparare la lista degli invitati. Tanto, la colpa su chi sarebbe ricaduta? Su di lei, la maga folle. Quanti anni sono passati? 30? 1000? 2000? Bravo. L'hai sempre fatta franca. Delitto perfetto. Ma questa volta no. E poi non ti sei sposato. No, non ti sei sposato. Lei è morta prima di rovinarsi. Ha capito con chi aveva a che fare. Gliel'ho detto io. E dopo di lei al padre. Una iena. Sì, una iena. Una iena immortale. E la iena non molla la carogna. E la iena ride. Io rido e ti dico che non ti perdono. Per l'eternità. Io non sono io. Io non sono stato io. L'infelicità l'uomo perde è sprofonda. Piango la tua miseria,
Donna, il male, il dolore, il vano patire e l'anima ferita a morte. Fa freddo. È scesa la sera. È umido. Ah, che freddo. Fa freddo. Copriti. Sai della nostra storia che cosa rimane? Solo una rotta commerciale tra Oriente e Occidente, navi portacontainer che vanno, vengono tra la Georgia. Sì, si chiama Georgia l'antica Colchide, incredibile. I barbari sono arrivati in Europa. E Rion è il nome del Phasis. Te lo ricordi, il Phasis? Non me lo ricordo. Il fiume del nostro amore. Andiamo ora. Andiamo. Un giorno andremo, io e i figli. Quando ci ritroveranno e potranno ricomporci nelle nostre piccole argo di legno, foderate di raso, con corone di fiori a poppa, a prua, e torneremo là, sulle rive del fiume dove sedevamo abbracciati. Io non mi ricordo più niente. Ma te lo ricordi quando ti dicevo: ah, parlami delle simplegadi. Le simplegadi ancora. Dai, racconta. L'ho raccontata mille volte. Racconta. È la stessa storia. Il flusso dell'onda. Il flusso dell'onda spinge l'argo, l'argo. Trascina l'argo tra le azzurre simplegadi. E la morte. Te incombe sulle nostre teste. E? Con onde gigantesche poi, più che montagne. E poi un'onda di poppa solleva largo, la trascina là, lontano dalle rocce erranti. Ma e un'onda poi, opposta la richiama indietro proprio al centro del gorgo lì. E l'argo se ne sta là, l'argo. Dimenticavo. Argo ti ucciderà. La condanna a morte. E le rupi? E le rupi, allora argo se ne sta là inchiodata, ma le rupi ricominciano a chiudersi, implacabili. Argo sembra sul punto di essere divorata. Invece Atena sotto forma di potente soffio di vento spinge l'argo al di là delle azzurre simplegadi. Le rupi unite per sempre trovarono pace al respiro del cielo e la sconfinata distesa del mare. E io ti amo. E tu? Ti amo. Giuramelo. Te lo giuro. Amore. Amore. Thank you.
A Giasone! E questo a Miglionico! Alla signora! Grazie! Alla prossima!